La gara di corso è un po' speciale, amami una terra, l'altro va. Un po' larga, la prende larga, larga. Vai Martin, vai Martin, vai Martin, vai Martin. Go, go, go. No, go Martin, go. Go, go, go. Shaloni che non vede benissimo, ma partecipa alla grande gara, un errore, proprio in curva. A chi andrà la vittoria? Non resta che venire a Rusciocca per scoprirlo. Ciao a tutti!